Amore! Dove siamo amore? Siamo al lago! Wow! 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 A tre mesi! Hai visto? Hai visto Angino? Gia Angi! Ciao amore! Wow! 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 Come via? Ah, lo sto già facendo! Con una prostata iniziale! È divertente! Grazie! Patatone, sei pronto per il bagnetto? Sei pronto per il bagnetto, Patatone? Eh? Wow! Wow! Siamo pronti per il bagnetto? Sì? Sì? Siamo pronti? Sì! Sì! Sì amore! Cos'è? Cos'è amore? È l'acqua! È l'acqua! È l'acqua! La fiscina! Cosa fa? È contento? È bello! Wow! Ma sei un nudista, Leo! Wow! Sei un nudistone! Wow! Wow! La mano fa spaccare così! Wow! È bello! Ciao ciccettone, vieni qua! Wow! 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 Valentini! Wow! A me piacciono i crop top, a vedere il pansito, pansito! Ma, buu buu! Ucchioni! Wow!